buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Allerta arancione nella nostra regione, sferzata al maltempo. A Palermo pioggia e allagamenti soprattutto a Mondello. Nel Messinese, a causa del forte vento, cade l'impalcatura di un ponteggio. Scuole chiuse in diversi comuni. Sotto shock medicina a Palermo, professore ordinario accusato di sessismo e molestie verbali a specializzande. Lettera del rettore alla procura, in corso un'indagine interna. Quasi 500 telefonate al giorno delle donne per chiedere aiuto. Anche in Sicilia il 1522 registra una crescita esponenziale di chiamate dopo il femminicidio di Giulia. Inaugurata a Belpasso la prima fabbrica robotizzata di conci, i blocchi di pietra squadrati da utilizzare per l'alta velocità ferroviaria Palermo-Catania-Messina. La seconda sorgerà a Enna, un investimento di WeBuild di 70 milioni di euro con 200 occupati. Tra poco una drammatica, inedita testimonianza sull'assassinio del giudice Rosario Livatino. A 33 anni dall'agguato mortale, ai nostri microfoni due poliziotti, adesso in pensione, che per primi hanno trovato il corpo del giudice crivellato di colpi. A Catania tempi duri per chi aggredisce gli autisti AMTS, più vigilanza sugli autobus e contatti diretti tra la centrale dell'azienda e quella delle forze di polizia. La storia di una famiglia siriana accolta in Sicilia grazie al progetto Operazione Colomba, dai campi profughi del Libano a Comiso attraverso i corridoi umanitari. Calcio, domenica trasferta a Giugliano per il Catania, 10 punti in 4 partite. I campani sono una delle squadre più in forma del momento. I rossazzurri però hanno riacquistato sicurezza. Bentrovati, la Sicilia è sferzata dal maltempo, a Palermo pioggia, allagamenti, soprattutto a Mondello. Nel Messinese, a causa del forte vento, cade l'impalcatura di un ponteggio e fino alle 24 l'avviso di allerta arancione in diverse province siciliane. Marco Gullà. Non piove da diverse ore a Palermo dopo la copiosa pioggia caduta nella notte, però sono attese precipitazioni nel corso della giornata. L'avviso di allerta meteo arancione per diverse zone della Sicilia è valido fino alle 24 di oggi. Le precipitazioni a macchia di leopardo stanno interessando la nostra isola, soprattutto nella parte occidentale. Il cambio meteorologico ha causato tanti disagi, soprattutto a Palermo. Molte strade del capoluogo siciliano, a causa della forte pioggia caduta nella notte, si sono allagate, provocando disagi agli automobilisti bloccati nelle auto in via Ugo La Malfa, via Re Ruggero e soprattutto nelle borgate di Mondello e Partanna, in via Galatea e viale dell'Olimpo. Auto bloccate anche in via Ernesto Basile, in piazza Indipendenza e via Imera. I pompieri sono stati impegnati anche per diversi interventi di distacco di intonaco e infiltrazioni d'acqua nelle abitazioni. Allagamenti anche in provincia, in particolare a Ficarazzi e Villa Abate. Piogge e disagi anche in altre città siciliane come Catania e Messina. Forti folate di vento e piogge hanno caratterizzato la nottata e la mattinata nella zona ionica del Messinese. Il maltempo è imperversato soprattutto nella fascia tra Giardini e Itala, dove sono stati diversi i comuni in cui è stata dichiarata l'allerta meteo e sono state chiuse tutte le scuole. A Santa Teresa stanotte tanta paura per la caduta dell'impalcatura di un ponteggio in via Francesco Crispi, caduta di fronte ad un distributore di carburanti. Un professore dell'Ateneo di Medicina di Palermo accusato di sessismo. In una lettera anonima ha denunciati episodi, frasi e apprezzamenti su alcune specializzande. Il rettore dell'università scrive alla procura, aperta un'indagine interna. Un professore di medicina dell'Università di Palermo finisce sotto accusa per gravi episodi di sessismo. A innescare la bufera una lettera anonima recapitata dal rettore Marcello Midiri, che ha subito informato la procura che valuterà se esistono gli estremi per aprire un fascicolo. La missiva denuncia episodi gravissimi, riporta nome e cognome del professore che avrebbe rivolto molestie verbali ad alcune specializzande di chirurgia generale del Policlinico. Commenti volgari sull'abbigliamento, frasi scurrili e impronunciabili che sono al vaglio dei vertici dell'Ateneo.
Diversi gli episodi descritti. Uno si sarebbe verificato davanti ad altri specializzandi con una dottoressa accusata dal professore di atteggiamenti ambigui. Midiri ha già chiesto al direttore della scuola di sentire tutti gli specializzandi e di inviare una relazione scritta per far luce sulla vicenda. I contenuti della lettera circolano da alcune settimane e l'atteggiamento del professore sarebbe stato derubricato dagli studenti come uno scherzo. Non è la prima volta che l'Ateneo di Palermo finisce nella bufera per episodi di sessismo. Era già accaduto alla facoltà di economia. L'anno scorso un dottorando aveva inoltrato su una chat la classifica delle colleghe, basandosi su parti anatomiche, prestazioni sessuali e bellezza fisica. Ora, a meno di un anno, un nuovo presunto caso di molestie che getta nuove ombre sull'Ateneo palermitano. Quasi 500 telefonate al giorno per chiedere aiuto. Il 1522, il numero nazionale antiviolenza, registra una crescita esponenziale anche in Sicilia dopo il femminicidio di Giulia. Chi telefona viene poi dirottato ai diversi centri antiviolenza regionale. Nella nostra regione le giovani sono tutte accomunate da un palpabile senso di devastazione, così dicono gli operatori. Roberta Lunghi. Mi picchia. Mi insulta. Dietro tutte queste frasi la paura, ma quando arrivano alle operatrici del 1522 sono anche frasi che sottendono alla speranza, alla voglia di spezzare la catena, alla fiducia di poter evitare l'irreparabile. Il 1522 è attivo 24 ore su 24 e in questi giorni è letteralmente inondato da chiamate. Un altro palpabile segnale dell'effetto che il caso del femminicidio di Giulia Cecchettin ha generato. Stiamo ricevendo anche 400-500 chiamate al giorno. A chiamare sono donne giovani, genitori che dall'omicidio di Giulia hanno alzato il livello dell'attenzione e di preoccupazione su questo fenomeno. Siamo passati quindi dalle 200 telefonate quotidiane di media a un picco che di solito raggiungiamo in questa settimana, che è la settimana contro la violenza alle donne. Dalla chiamata al numero nazionale poi le operatrici dirottano subito al centro antiviolenza accreditato sulla regione. È qui che la telefonata si trasforma in possibilità di incontro, di aiuto concreto. Anche in Sicilia le richieste dirottate dal 1522 sono tante e tutte segnate dal medesimo sentire. È palpabile la sensazione di devastazione che i ragazzi stanno provando, soprattutto dopo quello che è successo a Giulia. Manifestano dolore, paura. Nel nome di Giulia, tante si rivolgono al 1522 trovando donne che si occupano delle donne, quasi eroine, viste dagli occhi dei bambini. Ma sono donne reali, sono fantastiche, ci ascoltano e parliamo insieme. La notte faccio di nuovo sogni belli. WeBuild firma con Regione Siciliana un accordo per promuovere occupazione e formazione professionale. A Belpasso è inaugurata la prima fabbrica robotizzata di conci, blocchi squadrati da utilizzare per l'alta velocità ferroviaria Palermo-Catania-Messina. La seconda fabbrica sorgerà a Enna, un investimento complessivo di 70 milioni e con 200 occupati. Luca Ciliberti. Quelli che vedete si chiamano conci, sono delle sezioni di cemento realizzate ad anello utilizzati per i rivestimenti nelle nuove gallerie autostradali e ferroviarie, oltre 300 chilometri in Sicilia. Nella Roboplant, lo stabilimento interamente robotizzato di Belpasso, inaugurato oggi frutto della collaborazione tra WeBuild e il Politecnico di Milano, se ne produrranno uno ogni 4 minuti contro gli attuali 10 minuti nelle altre fabbriche, aumentando la produttività del 250% e soprattutto evitando rischi per i lavoratori della fabbrica. La seconda Roboplant è in costruzione e sarà realizzata a Enna per un investimento complessivo di 70 milioni di euro. Ma non basta, perché per il rilancio infrastrutturale della Sicilia serve investire sulla formazione della nuova generazione di costruttori del futuro. L'inaugurazione della Roboplant di Belpasso è l'occasione per lanciare il progetto Cantiere Lavoro Italia, programma di WeBuild nel Sud Italia per creare oltre 10.000 nuovi posti di lavoro nei cantieri aperti nel Sud Italia. L'evento ha coinciso con la firma del protocollo d'intesa per la formazione e l'impiego tra il gruppo e la regione siciliana. La Regione farà la sua parte nel mettere a disposizione gli immobili e quello che sarà necessario in un patto naturalmente di reciproco sostegno. Io credo che l'azienda attualmente abbia in Sicilia 1.000 unità, ma conta di arrivare addirittura nel triennio a 7.000 unità. Per cui l'intesa c'è, sono molto contento di questo,
perché faremo in modo che i nostri giovani abbiano la possibilità di seguire questi corsi per acquisire quella specificità che manca, che spesso le imprese dicono: Presidente, ci mancano i dipendenti, mancano l'elemento specializzato e quindi siamo costretti a rallentare i lavori o a prendere manodopera che viene da fuori. Webuild sta realizzando in Sicilia 7 tratte della direttrice ferroviaria Palermo-Catania-Messina e l'asse autostradale Ragusa-Catania. Associerà anche Pietro Salini, naturalmente l'amministratore delegato di Webuild, la multinazionale incaricata della costruzione del ponte sullo stretto di Messina. L'intervista è di Luca Celiberti. Quando si dice che la Sicilia è indolente, non vuole fare, non è vero, mancata di occasioni. Bisogna essere, il nostro ruolo, il mio ruolo di imprenditore, il mio ruolo di capo azienda è quello del nostro piccolo, riuscire a dare occasioni ai ragazzi, riuscire a dare occasioni di lavoro, non solo ai ragazzi ma anche a tutti quegli uomini e quelle donne che lavorano con noi in giro per il mondo e che non vedono di tornare a casa per poter lavorare. Ogni volta che vediamo WeBuild si pensa, noi almeno siciliani pensiamo subito al ponte sullo stretto. 2024 è una data diciamo simbolo, riuscirete insomma ad aprire questo cantiere? Ma noi ce la stiamo mettendo tutta, tutto quello che dovevamo fare l'abbiamo fatto, lo stiamo facendo insieme con il Ministero, insieme con RFI e con ANAS, quindi stiamo combattendo tutti insieme per ottenere questo grande successo, che non è solo unire la Sicilia con il resto d'Italia, è unire la Sicilia con l'Europa, ma soprattutto far sì che ci sia qui la possibilità di fare una grande infrastruttura che tutto il mondo ci invidia, far vedere che l'Italia non è solamente mandolino e spaghetti, ma è anche grandissima tecnologia, capacità di fare, grandi aziende che lavorano, piccole aziende che lavorano, decine di migliaia di persone che possono partecipare a questo e far vedere che siamo capaci, con la nostra sapienza, con la nostra capacità di ingegneri, di fare delle opere che nel resto del mondo si sognano. Adesso una drammatica, inedita testimonianza sull'assassinio da parte dei mafiosi della Stidda del giudice Rosario Livatino. A 33 anni da quell'agguato mortale sulla strada provinciale di Agrigento, ai nostri microfoni 2 poliziotti, adesso in pensione, che per primi hanno trovato il corpo del giudice di Canicattì crivellato dai colpi. Davide Sardo. Loro sono Mario Scalavino e Corrado Burgaretta ed erano gli agenti della squadra volanti di Agrigento che per primi sono arrivati in Contrada Gasena sulla strada statale 640, lo scorrimento veloce che collega Agrigento con Caltanissetta, nel luogo esatto dove la mattina del 21 settembre del 1990 un comando di killer della mafia uccideva brutalmente il giudice Rosario Livatino. I 2 poliziotti, da poco in pensione a distanza di 33 anni, sono ritornati per la prima volta in quel maledetto posto che umanamente e professionalmente li ha segnati parecchio. I ricordi di quella giornata sono terribilmente vivi nei loro pensieri. Arrivammo subito sul posto, trovammo la macchina crivellata, ma nessuna presenza del giudice Livatino. Al che il collega iniziò a scavalcare il guardrail e iniziò a trovare la prima scarpa. Dopo, dato che non vedevo niente, non vedevo, ho visto un grosso masso che ancora si vede, è quello là sotto. Mi sono messo sopra il masso e a pochi metri dal masso c'era il corpo del giudice Livatino. Proprio era crivellato di colpi, pieno di sangue, posizione fetale. Quel giorno ricordiamo pure il giudice Falcone, il giudice Borsellino, il maresciallo Guazzelli. Quindi poi la mente... Poi con gli avvenimenti che sono successi dopo è stato brutto. 37 anni di polizia, con il collega abbiamo fatto parecchi tipi di interventi per l'omicidio, ma questo è stato quello più brutto e quello che ancora dopo 33 anni mi rimane. I 2 ex poliziotti ricordano di aver coperto con un lenzuolo il corpo di Livatino e di averlo vegliato in attesa dell'arrivo dei colleghi delle altre forze dell'ordine e dei magistrati, alcuni dei quali sarebbero stati poi uccisi dalla mafia. Una testimonianza drammatica e molto importante. Un uomo è stato arrestato dopo aver attraversato lo stretto di Messina con 10 kg di coca.
I carabinieri hanno trovato la droga nell'auto dello spacciatore appena sbarcato dal traghetto proveniente da Villa San Giovanni. La coca, suddivisa in panetti, era stata nascosta nel bagagliaio della macchina. Dallo stupefacente sequestrato sarebbe stato possibile ricavare oltre 43.000 dosi di cocaina. Le aggressioni agli autisti degli autobus AMTS di Catania, in prefettura studiate le contromisure per garantire la sicurezza degli operatori. Ipotizzata una maggiore presenza di vigilantes a bordo degli autobus e contatti stretti tra la centrale della AMTS e quella delle forze di polizia. Tonino De Mana. Scende in campo anche il prefetto di Catania, Maria Carmela Librizzi, per porre un freno alle violenze agli autisti AMT che in meno di un mese hanno subito 3 aggressioni in circostanze e modalità diverse. C'è un problema sicurezza a bordo dei bus cittadini e come tale va affrontato, mettendo insieme ogni elemento per garantire l'incolumità di dipendenti e passeggeri. Tante le soluzioni sul tavolo della prefettura, su tutte la dotazione di telecamere sulle vetture, la presenza di 15 vigilantes di supporto al personale AMTS ed un sistema di videosorveglianza e di vigilanza armata in alcune aree di sosta. Un incontro propositivo, lo ha definito così il presidente di AMTS Giacomo Bellavia, che ha ipotizzato anche strategie immediate di intervento. Abbiamo altresì immaginato la possibilità di collegare in maniera più diretta la nostra centrale operativa alle centrali operative delle forze di polizia. Questo per garantire un intervento ancora più tempestivo nel caso malaugurato in cui dovessero esserci delle aggressioni nei confronti del nostro personale. In collaborazione con il Comune di Catania si cercherà anche di potenziare l'illuminazione pubblica e magari di presidiare le aree di parcheggio delle vetture, laddove carenti, per garantire maggiore sicurezza agli operatori. Adesso un documento umano dai campi profughi del Libano a Comiso attraverso i corridoi umanitari. La storia di una famiglia siriana accolta grazie al progetto Operazione Colomba. Laura Curella. La fuga dalla Siria dai campi profughi del Libano fino a Comiso attraverso i corridoi umanitari della comunità di Sant'Egidio. Khaled racconta di anni di tortura e prigionia, ma anche del nuovo inizio. Quando sono partiti loro dal 2011, quando è scoppiata la rivolta, la sua famiglia ha potuto passare dalla Siria in Libano, fortunatamente, ma lui in un posto di blocco l'hanno preso e deve fare o militare forzatamente, quindi lo deve coinvolgere nella guerra civile, oppure deve finire in carcere. È finito in carcere per 9 anni. Per non parlare della situazione del carcere, tragica. Lui è riuscito, a uscire pagando molti avvocati. Per 9 anni la moglie Atral lo ha atteso e insieme sono arrivati in Italia. La prima cosa desideriamo, la sicurezza, per la sicurezza. Soprattutto per i nostri figli, perché sia in Libano che in Siria non c'è nessuna prospettiva di futuro sicuro per loro, quindi eravamo preoccupati per loro che non hanno un futuro chiaro. Ad accogliere la giovane famiglia siriana i responsabili locali del progetto nazionale Operazione Colomba. Comiso sta rispondendo rispetto a questa accoglienza che nasce dal basso ed è sostenuta dal basso, e quindi il desiderio che questo sostegno continui nel tempo, perché altrimenti sarà un'iniziativa che non potrà dare la giusta testimonianza al significato di pace che è la presenza della famiglia qua a Comiso. Khaled e Atlal hanno deciso, vogliono rimanere in Italia. La Siria resterà per sempre la loro patria, ma il loro futuro è qui insieme ai 2 figli. E noi diamo loro il benvenuto. Tra poco per il calcio l'avvicinamento del Catania alla trasferta di Giuliano. State con noi. Insieme con il calcio, il Catania domenica sarà di fronte al Giuliano, una delle squadre più in forma del momento, capace di bloccare il Benevento e di sconfiggere l'Avellino. Ma con Lucarelli gli etnei hanno riacquistato sicurezza. Marco Carli.
A Giuliano ancora con la difesa a 4. Appare questa l'intenzione di Cristiano Lucarelli in vista di una sfida difficile contro una delle squadre più in forma del momento nel girone C della Serie C. Ma il Catania arriva alla partita dello stadio De Cristofaro, domenica alle 16:15, con sensazioni diverse. Merito senza dubbio del gol al 97esimo segnato da Bois, che ha trasformato un finale difficile in un trionfo da godere con i tifosi. A proposito, a Giuliano ci sarà un bel seguito di supporter rossazzurri. Lucarelli indubbiamente sta facendo vedere quello che si conosceva, cioè le qualità di trascinatore e di motivatore del gruppo, ma anche di essere cresciuto come allenatore, dimostrando flessibilità. Il 4-2-3-1 iniziale con la Turris ha dato maggior peso all'attacco e il Catania nel primo tempo ha creato tanto. Certo, di cose da sistemare ce ne sono ancora, il calo atletico nella ripresa, alcune amnesie difensive fra le altre, ma il lavoro è appena cominciato e il tecnico conta di vedere altri progressi a Giuliano, dove appunto dovremo vedere ancora la difesa a 4. Intanto operazione riuscita in artroscopia al ginocchio per Rizzo, assente ovviamente il centrocampista, così come la Dinetti. Gli avversari: il 4-3-3 di Bertotto sta dando i suoi frutti, basta guardare gli ultimi risultati del Giuliano con 2 big del campionato, 2-2 a Benevento e vittoria per 3-1 in casa dell'Avellino, 10 punti nelle ultime 4, merito anche dell'esplosione di giovani del calibro di Ciufferri e Ovisiak. Non sarà facile certo, ma il Catania ha voglia di continuare la corsa appena cominciata con il nuovo allenatore. Ci fermiamo qui, l'appuntamento per la prossima edizione per le 20, grazie e buon pomeriggio.